Dunque, Gaetano Di Maio aveva una grande considerazione di Trevi, gli riconosceva un pianto naturale nella voce e molte volte, senza voler far paragoni con nessuno, diceva che Trevi era dotato di un pianto naturale, un dono proprio di Dio, che rendeva la differenza fra il Trevi sugli altri cantanti napoletani. Infatti una volta scrisse una sceneggiata per Trevi dove il suo unico dubbio era la forza attoriale, perché Trevi lo conoscevamo tutti quanti come cantante ma non come attore. Invece Trevi volle fare una compagnia all'epoca importante perché scritturò il meglio che c'era sulla piazza, tra cui c'era mia mamma Maria Di Maio nel ruolo della mamma di Trevi e il grande Trottolino, considerato un po' il Totò dei poveri. E mamma dopo il secondo giorno di prova tornò a casa e disse: Gaetà, Trevi canta buono, ma sai che forse recita meglio. Ha un grande temperamento e ha una innata educazione di palcoscenico, che è una qualità che non si impara, è un dono di natura anche quello, o lo si ha o non lo si ha. E Zio Gaetano scrisse questa sceneggiata che ebbe un fortissimo successo. Il mio rapporto con Mario Trevi. Dunque, il mio rapporto con Mario Trevi nasce prima di conoscerlo in quanto fans, perché a me mi piaceva su Mario Trevi, mi piaceva lo sentire, però non collegavo proprio la voce alla faccia. Poi da adolescente ebbi il piacere di essere scritturato da Mario Trevi nella compagnia dove c'era anche mamma mia, Maria Di Maio, Trottolino e tanti altri bravi attori. E fui scritturato nel ruolo di secondo comico. Poi ci fu un incidente di percorso, Trottolino ebbe un periodo non felice, io dovetti sostituire Trottolino. E Trevi, con un coraggio, un'incoscienza, una necessità, mi impose di debuttare come primo comico. E io per la verità ebbi un ottimo successo. Quindi diciamo che il ruolo di comico ufficiale l'ha decretato proprio il grande Mario Nazionale. E quindi è un rapporto nato in tre fasi: prima fans, poi scritturato, oggi amici, anche perché abitiamo vicino, spesso ci incontriamo e facciamo simpaticamente colazione insieme.